bella mitice miti che siamo su una vabbè non riesco a leggere il nome dell'isola un'isola nuova scopriamo scopriamo insieme a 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 game for us both may the seas swallow your enemies Grazie a tutti. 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 There. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Now is the time to bomb. Grazie a tutti. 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 They are... Grazie a tutti. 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 They are... Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sì! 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 Get us in line! Head up! Reloading! They will be feeding the fishies to the dog! The cannonballs against them! Let us stay this for good! That's ready! We are saving raw materials for Mark Silva! Do something like that! Polly! We have our board to come! That's the thing! We've got our board to come! I was just looking at the... Father! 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 Grazie a tutti. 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 That's... ... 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.